Buongiorno a tutti e riaccomi tornati su Brawl Stars Sei con un mio amico che ha finito gli epici? Io pure prima, mi avevo finito tutto quanto, quasi tutto quanto, mi mancava Leon e Tara e finivo tutti i Brawl Mi mancava Corvo? Corvo ce l'avevo Non Ce l'avevo Paico Ce l'avevo, mi mancava Leon e Tara Eh, ti hai detto che ce l'avevi Leon Ma Vabbè Entra su Brawl Stars Io ho detto Entra su Brawl Stars Io ho detto Entra su Brawl Stars Io ho detto Perché tu prima avevi detto Corvo Poi ho detto Leon e ti ho detto che ce l'avevi E poi ho detto a parte Sì vabbè Ragazzi non fa di casa il mio cugino che è una gran rotola di scatole E in questo momento Facciamo delle singole Sì vabbè Sera noob mi hai pagato tutto ok 1 2 caccia perché la mia è è è è è è è è è ahhh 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 un porco esquivo ahhh la madre è qui questa portana ok incredibile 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 merda do uso un braço ahhh merda ahhh Filippo, lo sto piedendo! Lo sto piedendo, lo rompì! Basta in me lo chiedere! Basta in me lo chiedere! Mi fai compiare un bocchetto e te lo faccio uscire dal culo! Pensi di farmi una cosa? Non so se sono uno stupido senza cervelli! Ci darei poco il dolore nell'opera! No! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Don't know. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.